Era il tempo delle leggende e degli eroi Era un tempo dove viveva anche l'ignoranza Era un tempo dove non si sapeva Guarda c'era da molt'azzo Non si è creata una pianta Vedete quell'ammasso di muschio, radici ed erba lì? Bene, quella è Sandrini Io all'epoca non sapevo neanche ancora chi fosse Sì, ma... Jacopo Sta laggando Stai attento che c'è un mostro Già creato il mostrone Mi lagga tantissimo Come hai fatto a crearlo? Sono un mostro Non c'è un mostro Non c'è un mostro